Nonna, ma c'hai ancora le tonsille? Nonna, non dorme. Dai, mettiti qua. Nonna, ma c'hai ancora le tonsille? Sì, nonna. Nonna sì. No, me li hanno toccato quando ero piccolina piccolina. Non lo so che, a mia mamma, quando ha tutto le tonsille, le ha dato una patata. Sì, è vero. Così in grande, con le patate. Sì, la patatina è giocattolo, però. Che patate è questa, mi fa. Poi vedi che ho fatto una patata. Cosa l'hai detto prima, Nonna, se aveva... L'ottita. La tossita, per quello. Com'è la mia ragazza? Dai, ventosa, dai, non lo sento in mio posto. Mettiti qua. Non ci sto, amore. Non ci sto. Ma dove mi metto? In pitegannoni? Ti puoi alciare, Nonna. No, te la prendi tu. No, no, Dido. La ventosa te la prendi tu. No, Dido stava andando a letto. No, no, te la prendi tu la ventosa. Dai, alciati, Nonna. No, poverina, no, no, non puoi trattarla così. Adesso mi un po' di... Ma volevi andare dove c'è il Nonna? Guarda che Nonna non va mai dove c'è il Nonna. Ma la stai sloggiando, Nonna. Allora me ne vado. No, povera Nonna. Hai capito? Dove devo andare? Guardo, nel Gli Dinda. E dove? Per terra? Natti il computer lì non ci sto. Vediamo se ci stiamo, dai. Eh, già. Vediamo se ci stiamo. Tu sei troppo lungo. Dai. Dai. Però non possiamo scondare la parete, altrimenti andiamo da Dido, poi. Da zio Ivo. Da Dido. Da Dido. Dai. Dai. Eh, non ci sta più. Che non è. Ma puoi girare la testa? Ma sì. Grazie a Lottita, Nonna. Poverita. Se tu, se tu. Eh, scusa. Boing. Sì.